Buongior Sì Fra buongior Sì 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 tra tra voi otters tra si si buongior tra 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 buongior tra puissant tra Posa ordres? Posa ordres? Si Posa ordres? Buongiorno. Vosotres? Vosotres? Sì. Sì. Vosotres? Sì. Vosotres? Vosotres? Sì. Buongiorno. Sì. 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 Buongior. Vosotros? Sì. Vosotros? Sì. Sì. Buongior. Sì. Buongior. Sì. Buongior. Buongior. Bap Kristina. Buongior. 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 All hail King of the Losers! Buongiorno! Pus orlas? Si! Ra! Pus orlas? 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 Vuzorris? Vuzorris? Sì, vuzorris? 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 Buongiorno! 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 Vosotras? Buongiorno! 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 Sì